Benvenuti all'appuntamento settimanale con la rubrica che ripercorre la vita della Chiesa nelle diocesi della Liguria. Il cammino d'Avvento sta per raggiungere il suo culmine nelle diverse diocesi, è iniziata la novena in preparazione del Natale e allora il nostro viaggio attraverso le diocesi liguri parte da Tortona, dove la celebrazione della novena è iniziata nella mattinata di venerdì, presieduta dal vescovo Guido Marini nella chiesa cattedrale. Il servizio. È iniziata questa mattina in cattedrale a Tortona la novena di Natale, che ogni giorno viene cantata nella sua forma tradizionale. Ogni mattina, infatti, alle 7 vengono cantate le profezie, seguite dall'inno e dal polisalmo. Al termine, alle 7:30, il vescovo, Monsignor Guido Marini, presiede la Santa Messa. Quest'anno il tema dell'omelia riguarda il presepe. E ascoltiamo quindi un breve passaggio dell'omelia di questa mattina. A motivo del grande amore che San Francesco aveva per Gesù, e in particolare per quell'amore appassionato che Francesco aveva per l'umanità di Gesù e per il mistero della sua nascita, inventò per primo la rappresentazione di questo grande mistero attraverso la realizzazione del presepio. In questo modo Francesco esprimeva il suo grande amore ed esprimeva anche ogni anno il desiderio di poter di nuovo accogliere il Signore nella sua vita, di poter rivivere con profonda attesa la venuta del Signore. E a partire da allora il presepio è diventata una consuetudine nella vita della Chiesa, nella vita delle nostre famiglie, per vivere proprio come San Francesco e sul suo esempio l'attesa del Signore che viene a visitarci. Il presepio dai tempi di San Francesco si è poi arricchito perché ogni popolo ha portato qualcosa della sua tradizione e anche del suo sentire in merito a questa realizzazione della natività del Signore. Durante la novena vogliamo proprio far riferimento a questi particolari molteplici che sono presenti nei nostri presepi, perché ognuno di questi particolari ci parla, ha da dirci qualcosa e in tal modo ci aiuta a prepararci al Santo Natale e a vivere l'attesa del Signore che viene. E sempre il vescovo Monsignor Guido Marini ha presieduto la celebrazione eucaristica nella solennità dell'Immacolata Concezione di Maria. La celebrazione è stata impreziosita dai brani eseguiti dal coro della città di Subiaco e che poi al pomeriggio sono stati protagonisti di un concerto del Perosi Festival. Nell'omelia Monsignor Marini ha esortato i fedeli ad imitare Maria e a dire sì al Signore. Anche in cattedrale a Tortona, lo scorso 8 dicembre, si è celebrata la solennità dell'Immacolata Concezione. A presiedere la solenne celebrazione eucaristica è stato il vescovo di Tortona, Monsignor Guido Marini, che nella sua omelia ha spiegato che questa festa rappresenta l'umanità del Signore e anche noi allora, come Maria, dobbiamo dirgli di sì. La festa dell'Immacolata dunque ci pone di fronte a un bivio, ovvero a una duplice forma di umanità.
l'umanità che scende a compromesso col male, che accetta il peccato, che fa di se stessa un idolo. Ed è l'umanità ripiegata su se stessa, l'umanità triste, infelice, egoista, capace di dono, che pensa solo a sé. Ma c'è un'altra umanità, quella di cui ci parla l'Immacolata, che è un'umanità bella, felice, gioiosa, capace di amare, di donarsi senza condizioni, che non rende più brutta la vita come l'umanità immersa nel peccato, ma che la rende più bella per sé e per gli altri, perché è un'umanità immersa nell'amore di Dio e del prossimo. Oggi l'Immacolata ci ricorda la bellezza di questa umanità che ciascuno di noi può sperimentare. Ma come? Nella misura in cui, come la Madonna ci è stato ricordato al momento dell'Annunciazione, anche noi diciamo sì, sì al Signore, sì a Gesù, sì alla sua volontà, sì alla sua parola, sì a Lui. Se noi, come la Madonna, siamo un sì al Signore Gesù, allora diventiamo un sì anche agli altri. Diventiamo artefici di un amore autentico, diventiamo possessori di un'umanità bella e diventiamo allora in questo mondo il segno di ciò che l'Immacolata è per tutti in ogni tempo della storia, la bellezza di un'umanità raggiunta dalla salvezza di Gesù Cristo, e per questa capace di amare davvero Dio e di amare davvero gli altri. La celebrazione inoltre è stata impreziosita dai brani eseguiti dal coro della città di Subiaco, che poi al pomeriggio è stato protagonista di uno dei tanti concerti del Perosi Festival. E rimaniamo a Savona, dove il Museo Diocesano ospita per il secondo anno un evento di beneficenza a sostegno del Centro Paolo VI di Casal Noceto. Il Museo Diocesano di Tortona è felice di ospitare per il secondo anno un evento di beneficenza nel periodo che precede il Natale, con l'obiettivo di aiutare uno degli enti che fa parte della nostra diocesi. Quest'anno il destinatario dell'evento benefico sarà il Centro Paolo VI di Casal Noceto. Il Centro Paolo VI è un riferimento per il Nord Italia per quanto riguarda le psicopatologie dell'età evolutiva. Offre diversi servizi, dall'ambulatoriale al servizio residenziale diurno, e con un'offerta di tipo riabilitativo oltre che diagnostico e terapeutico. Il centro ha diverse sedi, oltre la sede centrale di Casal Noceto ha dei piccoli nuclei anche in Tortona e una sede staccata in provincia di Pavia, che è la sede di Villa Meardi. All'interno della nostra struttura i ragazzi possono far parte di diversi tipi di laboratorio che risultano poi riabilitativi, e anche in questa occasione abbiamo portato qualcuno degli lavori fatti dai nostri ragazzi stessi. Come potete vedere da questa parte abbiamo qualcuno dei lavori del laboratorio di fotografia, o che piuttosto del laboratorio espressivo artistico. I soldi che verranno ricavati da questo evento andranno in effetti poi in questi laboratori proprio a favore dei ragazzi. Tale evento nasce dall'iniziativa spontanea di uno degli artisti della mostra, Alfredo Mazzotta, che ne è anche il curatore,
e che, venendo a conoscenza di alcune problematiche legate ai danni che il centro aveva subito a seguito di un'alluvione alcuni anni fa, aveva proposto di dare una mano a favore di progetti per i ragazzi del nostro centro ricoverati sia a Villa Meardi che al centro Paolo VI di Castelnuoceto. Gli artisti hanno poi spontaneamente dato delle opere e che i visitatori potranno ritirare previa una donazione. Poi per tutti questi che sono i particolari rispetto agli aspetti più burocratici vi verranno date in sede le indicazioni opportune, specifiche. La mostra terminerà il 18 di dicembre e sarà visitabile durante gli orari di apertura del Museo Diocesano, quindi il sabato e la domenica pomeriggio dalle 15:30 alle 18:30. Non serve la prenotazione, potete venire negli spazi del museo e andare a vedere questa piccola esposizione di grandi opere in prestito, anzi donate dalla Permanente di Milano, grande quindi prestatore, che abbiamo l'onore di ospitare all'interno del Museo Diocesano. Vi aspettiamo. La Croce della Misericordia, che nelle settimane scorse era stata accolta nella casa di detenzione di Chiavari, è giunta nella casa circondariale di La Spezia. Cambiamo dunque diocesi. Il crocifisso è stato dipinto dai detenuti del carcere di massima sicurezza di Pagliano, in provincia di Frosinone, e benedetto da Papa Francesco in piazza San Pietro il 14 settembre del 2019. Vediamo. La Croce della Misericordia, crocifisso dipinto dai detenuti del carcere di massima sicurezza di Pagliano, in provincia di Frosinone, è stato benedetto da Papa Francesco in piazza San Pietro il 14 settembre 2019. Da allora quella croce ha iniziato un pellegrinaggio in tutti i penitenziari italiani e da oggi sosterrà nella casa circondariale della Spezia in via Fontevivo. Alle ore 15 è stata celebrata dal Vescovo Monsignor Luigi Ernesto Palletti l'annuale celebrazione natalizia per i detenuti e per il personale dell'istituto penitenziario, alla presenza del comandante del reparto di polizia penitenziaria commissario Nadia Danna e la responsabile dell'area trattamento dottoressa Alicia Vanni. Abbiamo vissuto insieme questo momento, un momento importante, la preparazione del Natale, ma soprattutto un momento di vicinanza, di riflessione per tutti, è un momento in cui la parola di Dio realmente libera dall'interno la persona che l'accoglie con generosità e ci fa capire quanto sia importante proprio questa libertà del cuore, ovviamente accompagnata da parte di tutti con la preghiera, perché questo è veramente il grande cammino della conversione, della riconciliazione ed è quella giustizia di Dio che ci rende giusti. Ecco, abbiamo proprio bisogno di questo, abbiamo bisogno della sua salvezza ed è un Natale che veramente è di tutti. La finalità del pellegrinaggio di questa croce, secondo le intenzioni dei cappellani italiani, è la vicinanza pastorale della Chiesa verso il mondo recluso, per offrire la gioia del Vangelo, la forza per rialzarsi e il coraggio di riprendere in mano la bellezza della libertà della vita, con l'umiltà di riconoscere i propri errori e chiedere perdono a Dio Padre ricco di misericordia. Il crocifisso si ispira a quello di San Damiano custodito ad Assisi e sul legno sono dipinte scene bibliche di liberazione, di riscatto e di redenzione, ma anche le immagini di mamme in carcere con i loro bambini. È stata benedetta da Papa Francesco nel 2019 in piazza San Pietro. I detenuti del carcere di Pagliano in provincia di Frosinone l'hanno dipinta sotto la guida esperta di persone diciamo del mestiere, perché non è facile improvvisare una icona su un crocifisso così. Allora, che cosa hanno dipinto? Al centro in alto la Santa Madre di Dio, vedete, quei simboli rossi della regalità. Il santo patrono dei detenuti e dei cappellani, San Giuseppe Cafasso, e il santo patrono della polizia penitenziaria, che è San Basilide Martire. Scendiamo al centro, naturalmente, il Cristo Redentore. Abbiamo le due figure bibliche per eccellenza che ci sono state raccontate da Giovanni, stavano sotto la croce Maria
e Giovanni l'Evangelista. Vedete il buon ladrone, cosiddetto buon ladrone, con il centurione. È interessante perché sono le prime due persone a riconoscere in un'esperienza di sofferenza, di umiliazione, di povertà, di abbassamento, sono gli unici che riconoscono che Gesù è il Figlio di Dio. Qui abbiamo due esperienze bibliche prese dal Nuovo Testamento di liberazione. L'angelo che libera San Pietro dalla prigionia e l'angelo che libera San Paolo dalla prigionia con il custode che tenterà, chi conosce gli Atti degli Apostoli sa qual è la sua reazione, vede che si sono spalancate tutte le porte della prigione, pensa che tutti i detenuti siano scappati e Paolo lo fermerà e gli dirà: vedete, qui c'è la spada, non farti del male, perché siamo tutti qui. Questa è una bella esperienza. Poi abbiamo una raffigurazione di detenzione moderna, dove appunto ci sono rappresentate le famiglie, i bambini e i semplici ristretti, dove diciamo l'esperienza è di qualcuno che viene a visitarli, vedete che sta al di qua della grata, e qualcuno che viene visitato, e poi l'esperienza della redenzione di Cristo a cui tutti dobbiamo attingere, quindi sono rappresentate figure di persone libere ma che tutte quante hanno bisogno di redenzione. È bella perché qui c'è una famiglia fuori dalle sbarre, ma ci sono anche famiglie dentro le sbarre. Cristo Redentore misericordioso abbraccia tutta questa realtà a cui noi anche partecipiamo. Al termine di un accurato restauro, due preziosi quadri di fine 1500 di Aurelio Lomi sono stati ricollocati nel convento francescano di Gaggiola, La Spezia. Il convento francescano di Gaggiola ha festeggiato mercoledì sera il ritorno di due preziosi quadri di fine 1500 di Aurelio Lomi, reduci da un delicato processo di restauro. Alla presenza del nostro vescovo, Monsignor Luigi Ernesto Palletti, del sindaco della Spezia Pierluigi Peracchini, di molte autorità e di fedeli, la dottoressa Rosanna Vittiello, funzionaria della Sovrintendenza per i beni artistici, ha illustrato le opere con cenni sull'autore. Sono due opere importanti che arrivano qui all'inizio dell'Ottocento, due opere di un artista toscano importante che esordisce a Genova nel 1597 proprio con questi dipinti. Una storia interessante quella di questi quadri, perché sono pensati per una chiesa genovese, sempre francescana, la chiesa di San Francesco di Castelletto, e dovevano far parte della decorazione della cappella di Luca Grimaldi, partecipando della parte decorativa insieme agli importantissimi bronzi di Gian Bologna. I dipinti, a seguito della soppressione degli ordini religiosi, sono andati via da Genova e arrivano qui all'inizio dell'Ottocento, rimangono qui in parte dimenticati e riconsiderati a partire dagli anni 15 del Novecento, quando vengono riconosciuti come le opere di Aurelio Lomi per Genova, e da lì la storiografia, la storia dell'arte ha iniziato a ristudiare questi dipinti, però basandosi sempre su opere ancora da restaurare, dove comunque i colori non erano più quelli brillanti che avevano incantato Genova quando le due tele sono comparse all'interno della chiesa di San Francesco, e proprio per i loro colori, per il loro linguaggio nuovo, quello che Aurelio Lomi portava dalla Toscana, da Firenze, da Roma, e arrivava in città, saranno poi stati fortemente ammirati ed apprezzati dai genovesi, dagli studiosi e soprattutto dagli artisti della generazione successiva, che vedrà queste opere e recupererà proprio queste novità del linguaggio per ricostruire un'altra storia.
Il significato teologico delle due opere è stato sottolineato dal nostro vescovo. Sì, molto bello perché sono tipologiche proprio della figura di Cristo per noi cristiani credenti, e anche la rappresentazione che ne viene fatta, la presenza dell'agnello, il sacrificio, non solo ci richiamano, ma teniamo conto che avevano anche la funzione proprio di trasmettere la fede in un momento in cui non tutti potevano ovviamente né leggere né fare altro, ma la visione di fatto poi è stata la grande catechesi di questo periodo, un periodo molto fecondo, ne vediamo veramente i frutti. Un'opera di restauro delicata che ha dato pregevoli risultati, ne ha parlato la restauratrice Margherita Levoni dello studio Overto di Genova. La soddisfazione direi che è la base, ma più che altro la passione è la base di questo lavoro, non farei nient'altro. E alla base di questo intervento di recupero c'è anche un grandissimo orgoglio, perché davvero è stato un recupero importante, così come diceva la dottoressa Vitiello, un recupero che ha permesso di riscoprire, perché sì che erano già in convento, ma ha permesso di riscoprire una storia di due dipinti prima forse non così chiara. Difficoltà particolari? La pellicola pittorica è estremamente sottile, anche perché per l'epoca, e questa ridipintura molto estesa nella parte alta del Giuseppe calato nella cisterna, che è stata molto ostica da rimuovere. Però il risultato è davvero un risultato eccezionale. Sì, certo, se poi scorreranno le immagini si vedrà veramente il cambiamento e queste cromie che veramente rinascono. Compiaciuto del risultato, il padre guardiano Fra Gianluigi Amelio. Sì, un grande ringraziamento per questa serata di spiritualità e cultura che ci ha preparato a vivere il giorno del Natale, il tempo dell'Avvento. Veramente devo ringraziare Sua Eccellenza per le parole che ha detto, che ci hanno illuminato non solo sui quadri, ma anche sul mistero che tutti viviamo e che ci fa veramente aprire alla speranza. Voglio anche ringraziare lo studio Overto e l'Associazione di San Francesco, che hanno permesso il recupero di queste due importanti tele che saranno parte del patrimonio culturale e spirituale della nostra città e della nostra diocesi. I due quadri saranno sistemati all'interno della segreteria del convento e visitabili a richiesta. Ci spostiamo ora a Genova. Monsignor Nicolò Anselmi, vescovo eletto di Rimini, ha inaugurato il percorso di formazione politica 2022-2023 della diocesi di Genova, parlando di sinodo, politica e spiritualità. Sinodo, politica, spiritualità è il tema della prima conferenza del nuovo ciclo del percorso diocesano di formazione politica, un argomento che unisce società civile e Chiesa. Sì, abbiamo pensato di partire così, dato che la Chiesa italiana ormai è partita con il Sinodo e il nostro vescovo ausiliare, che tra l'altro è stato ora eletto come vescovo di Rimini, chiude un po' anche il suo percorso qui con noi questa sera e vuole proprio portare la sua parola anche di vescovo rispetto a questo cammino che la Chiesa ha intrapreso, ma che riguarda tutta la società, quindi anche la politica. Quello che noi pensiamo sia importante per quanto riguarda la politica è trovare dei tratti di percorsi comuni, nonostante le differenze che sono fondamentali nella democrazia. Eppure ci sono dei momenti in cui si può convergere su un bene possibile. Allora bisogna educarci, però questo non è semplice, ci vuole come dire, anche molta consapevolezza e molto, potremmo dire, buonsenso e noi cerchiamo per quanto possiamo nel nostro piccolo di proporre questo tipo di percorso. Un tema che ci portiamo in quest'anno e lo porteremo anche nel prossimo anno è sicuramente quello della pace. Il conflitto in Ucraina sembra non finire, ci sono tantissimi altri conflitti nel mondo. Come la politica può anche educare la società alla pace? Ma prima di tutto credo che la pace sia anche una condizione del cuore, no? Noi dobbiamo, credo anche da cristiani, da credenti, in questo senso parlo per i credenti, riconoscere, tra l'altro siamo vicini al Natale, che il vero dono è il Signore che viene. E
diciamo, il fatto che venga nel nostro cuore prima di tutto è la possibilità che ci dà di riempirci, no? di un bene che è Lui. E se nella fede noi accogliamo questo bene, noi viviamo in pace con noi stessi e quindi con coloro che camminano intorno a noi, che non è importante a questo punto siano cristiani, ma sono persone umane con la loro piena dignità che deve essere riconosciuta, e quindi credo che ci sia da fare anche all'interno della Chiesa uno sforzo in questo senso. Ecco, a proposito di questo, la diocesi di Genova porta avanti ormai da anni il percorso di formazione politica. Quali sono i frutti di questi anni e anche, diciamo, qual è stato anche lo scopo, no, di questo cammino che stiamo facendo? Ma lo scopo è stato quello proprio di provare, ecco, qui come diocesi, di muovere un po' le coscienze di tante persone che hanno dei talenti e che magari per tanti motivi non li hanno potuti mettere in gioco, perché non hanno trovato delle condizioni, delle possibilità per mettere il proprio talento proprio a servizio del bene comune. E allora intanto abbiamo iniziato per questo, per far convergere intorno a un tavolo un po' di persone che avessero voglia di donare qualche cosa di loro attraverso anche la loro professionalità. Questi anni, attraverso le diverse, diciamo, tornate elettorali, qualcuno che ha partecipato al nostro corso poi ha voluto scendere proprio sul campo, e qualcuno anche è stato eletto, per esempio, nei municipi della città, qualcuno in consiglio comunale. E noi cerchiamo di stare loro vicini, no? A prescindere dalla collocazione che hanno preso, perché non sono così omogenee, però ecco, noi crediamo che loro si possano riconoscere nel loro battesimo e vorremmo che in qualche occasione potessero trovare appunto delle convergenze in maniera trasversale su quel bene comune che la gente tanto desidera in un momento così difficile, dove ci sono tanti esclusi dalla società, dove noi vediamo per esempio un problema grossissimo alla casa, ci sono tantissimi sfratti, e allora su quello bisogna rimboccarci le maniche e provare a lavorare. Un momento di riflessione sul sinodo, sul camminare insieme nell'ambito anche socio-politico. Beh sì, in effetti questo camminare insieme sembrerebbe che non possa abbracciare l'ambito politico, che è per definizione un ambito di litigiosità, no? Credo che invece sia stimolante pensare che debba essere possibile un camminare insieme anche all'interno di scelte politiche ed economiche condivise. Ecco, non tutti anche nella Chiesa, diceva, sono favorevoli a questo ascoltare sinodale. Sì, anche questo primo anno ha riconsegnato alcune affermazioni che vengono all'interno anche di persone importanti della comunità cristiana, che vedono il sinodo con una sorta di perplessità, perché c'è l'idea che non ci sia nulla da imparare, no? Che chi è stato evangelizzato, che il Vangelo contiene già tutte le verità e quindi cosa serve ascoltare? Ecco, anzi, piuttosto il compito della Chiesa sia quello di insegnare piuttosto che ascoltare. Questo evidentemente dal punto di vista teologico anche non sta in piedi, perché lo Spirito Santo parla attraverso le persone e poi attualizza fa vivere quella che è la persona di Gesù, che 2000 anni fa però è ancora vivente oggi. L'importanza dei laici con una vita corresponsabile. Oggi credo che sia giusto ripensare anche il sacerdozio, diciamo così, battesimale, no? In una logica di corresponsabilità, non soltanto di collaborazione ma il Concilio Vaticano II ci ha insegnato che la Chiesa è l'intero popolo di Dio, no? Fatto da tutti i battezzati, e quindi ogni battezzato è un corresponsabile della vita della Chiesa. Ecco. Un invito comunque che sono tutti da ascoltare, anche chi sembra fuori dal perimetro della Chiesa. Sì, anche questa è una cosa che appunto lascia perplesso, no? Perché non siamo abituati a pensare che persone non credenti o di altre religioni o non battezzate possano dire qualcosa. In realtà
Gesù, essendosi unito alla natura umana, essendo lo Spirito Santo, lo Spirito di Cristo, quindi qualunque uomo, qualunque donna possiedono una presenza magari imprecisa, magari incompleta, magari anche offuscata, però dello Spirito Santo, per cui raggi di luce possono venire da chiunque. E dunque la Chiesa non... Sono tutti battezzati, non solo il Papa, i Vescovi e i preti. Vabbè, questo certo, insomma, questo guai a dire la Chiesa, cioè il Papa e i Vescovi dicono alcune cose, però la Chiesa siamo tutti noi, insomma, poi è anche non facile definire, no, i confini della Chiesa, li lasciamo decidere a qualcun altro, insomma. E anche quest'anno, nell'imminenza del Natale, il settimanale cattolico Il Cittadino ha realizzato un numero speciale interamente dedicato alla rappresentazione della Natività a Genova e non solo. 12 pagine a colori che propongono una rassegna di circa 50 allestimenti di presepi nelle parrocchie, nei luoghi di preghiera, ma anche nei santuari, negli oratori, nei piccoli paesini della Riviera e dell'entroterra. Come già lo scorso anno, nelle rappresentazioni della Natività non mancano i riferimenti all'attualità più stretta, all'emergenza migranti nel Mediterraneo, nell'est Europa, il perdurare dell'intensificato conflitto in Ucraina, la mancanza di lavoro, la crisi economica, l'emergenza climatica. Ma sono presenti anche i riferimenti alla tradizione popolare, agli antichi mestieri, alla vita nei paesi di campagna, che spesso vengono riprodotti come scenario stesso della natività di Gesù. Nel 2023 il presepe, nato dall'intuizione di San Francesco d'Assisi, che lo allestì per la prima volta a Greccio nel 1223, compie 800 anni. Dalla nascita del presepe raccontano nel numero speciale del Cittadino le sorelle Clarisse Cappuccine che a Genova, nel monastero di via Domenico Chiodo, ripropongono ogni anno la Natività di Greccio. Questo numero speciale del Cittadino è stato dedicato a Laura Ferrero, che molti anni fa ebbe l'intuizione di riservare un'intera pubblicazione ai presepi allestiti nella diocesi. Ricordandola, condividiamo e portiamo avanti il suo desiderio di far conoscere le belle tradizioni natalizie, patrimonio di cultura e di fede a Genova. E a proposito di presepi, dal Levante al ponente della diocesi di Savona, vediamo alcune delle natività che si possono visitare nel tempo delle festività natalizie, di cui si possono leggere le anteprime nel numero di dicembre del mensile diocesano Il Timbro. La mostra dei presepi dei Leginesi è visitabile dal 16 al 18 dicembre, il 20, il 23 e 30 dicembre, il 1 gennaio e dal 6 all'8 gennaio dalle 15 alle 18 a Palazzo Valdettaro nella comunità Madre delle Grazie ex Rondinelle a Savona. Al Bissola Superiore sino al 22 gennaio nei giorni feriali al pomeriggio, domeniche festivi anche al mattino è ammirabile lo splendido presepe nei locali della chiesa San Matteo Apostolo a Luceto. Copre un'area di 130 metri quadrati e riproduce fedelmente il paesaggio di Albissola Superiore agli inizi del Novecento, in base al ricordo degli anziani del paese e alle cartoline dell'epoca. Le abitazioni in scala 1:50 sono state realizzate utilizzando compensato, sabbia, cemento e ardesia. Vi sono personaggi in movimento che rappresentano i mestieri e le arti liguri. Le attività dei contadini, vasai, boscaioli, pescatori, fabbri, le statuine sono circa 550. Ad Albissola Marina sino alla metà di gennaio dalle 15:30 alle 18 alla casa di riposo Caterina Corrado l'arte del presepe incontra la tradizione dell'uncinetto. Gli ospiti della struttura comunale hanno infatti sferruzzato insieme ai volontari ricreando personaggi noti dell'Albissola di una volta utilizzando lana, panno e filo da ricamo. Il polistirolo invece è servito da supporto. Ogni Natale nella casa di riposo si sceglie un tema. Quello del 2022 è l'angelo, che è quindi la figura ricorrente nelle creazioni. L'allestimento è stato visitato recentemente anche da Monsignor Calogero Marino.
Final Marina il 17 e 18 dicembre, dal 23 dicembre al 10 gennaio, dalle 15:30 alle 18, è aperto al pubblico il presepe della Chiesa dei Neri. Nato 12 anni fa, è cresciuto nel tempo e oggi misura circa 30 metri quadrati. Intreccia lo stile ligure con quello napoletano e la sua caratteristica principale è la riproduzione con minuzia e accuratezza dei dettagli e discorsi del territorio di monumenti del finalese della Liguria, dalle culture agli antichi mestieri, realizzato interamente a mano e composto da 200 pezzi ed è frutto di un lunghissimo lavoro da parte di alcuni componenti del coro polifonico Sine Nomine e della famiglia Badano. A Orco Feglino il 23 dicembre dalle 20:30 alle 23 e il 24 dicembre dalle 21 l'associazione Volontari Feglinesi, la parrocchia San Lorenzo Martire e la confraternita Santi Carlo e Bernardo invitano ad assistere al 36esimo presepe vivente. L'iniziativa è fortemente comunitaria perché a contribuire è tutto il paese, il tutto strutturato su una storia itinerante. Quest'anno il canovaccio verterà sul ritorno del lupo, complici le vecchie cantine non ristrutturate che si adattano alla perfezione e gli abiti cuciti dalle sarte dell'associazione. In un istante anche chi non è fanciullo ha la percezione di tuffarsi nel passato, dice Roberta Durante della parrocchia. Rimaniamo a Savona con una notizia. Nei prossimi giorni gli operatori della Caritas, un gruppo di giovani e le rispettive famiglie della diocesi di Ragusa saranno in visita a Savona. L'occasione speciale, i ragazzi che frequentano le scuole della cintura ragusana sono coinvolti infatti in un progetto Uno per Tutti che ha dato vita ad una mostra, uno spettacolo teatrale. Alcuni di essi lasceranno la Sicilia per la prima volta. Da venerdì 16 a martedì 20 dicembre dalle 9:30 alle 12:30 e dalle 15:30 alle 18 nelle sale espositive della Curia Vescovile sarà visitabile la mostra Ribelli per, che mette a confronto i due progetti contro la povertà educativa, Ribelli della Caritas di Ragusa e la scuola che sogniamo della Caritas di Savona Noli. Sabato 17 nell'antico Teatro Sacco in via Quadra Superiore 1 nel centro storico alle 17:30 si terrà la tavola rotonda sulle esperienze di teatro sociale e di comunità a confronto e alle 20:30 i ragazzi della diocesi di Ragusa rappresenteranno lo spettacolo La Bella e la Bestia per la regia di Fabio Guastella. Entrambi gli eventi sono promossi dalle Caritas della diocesi di Savona Noli e Ragusa, dalla Fondazione Comunità Servizi Onlus, da Abaco, il Teatro Conta, dalle associazioni I Tetti Colorati e il Teatro 21 e saranno ad ingresso gratuito. E veniamo ora a Chiavari. Dal 28 al 31 agosto la diocesi di Chiavari ospiterà la 73esima settimana liturgica nazionale, un appuntamento importante di riflessione sulla vita liturgica della Chiesa, un'occasione per rimettere al centro della vita delle nostre comunità la liturgia come fonte di evangelizzazione. In settimana Don Mauro Di Benedetto, segretario del CAL, il Centro Azione Liturgica, ha svolto un sopralluogo a Chiavari. Dal 28 al 31 agosto Chiavari ospiterà la 73esima settimana liturgica nazionale. Che cos'è questo evento? Sì, è un evento che vedrà coinvolta la chiesa locale di Chiavari in modo particolare, ma anche le chiese della Liguria, ma anche presbiteri, diaconi religiosi e religiose e laici della nostra Italia, di altre diocesi. È un evento che appunto mette al centro la bellezza e l'importanza della liturgia. E la liturgia è, possiamo dire, la cifra insieme all'aspetto della catechesi e della carità, la cifra importante della vita della Chiesa. E quindi noi vivremo questo evento celebrativo con delle relazioni, con anche momenti di celebrazioni eucaristiche, di preghiera, che ci vedrà tutti coinvolti nella riflessione proprio della bellezza e dell'importanza della liturgia, soprattutto all'indomani della lettera apostolica di Papa Francesco, Desiderio Desideravi, che ci invita a dare questa priorità alla liturgia attraverso la formazione liturgica non soltanto per i presbiteri, ma anche per tutto il popolo di Dio. Quanto è importante la formazione liturgica?
Ma è importante perché noi attraverso la liturgia incontriamo e facciamo esperienza del Cristo risorto, e quindi nel momento in cui abbiamo una formazione, una conoscenza della liturgia, possiamo realmente sentire ancora più vivo e presente il Cristo risorto nella nostra vita. E quindi la formazione passa attraverso non soltanto dei concetti, ma la formazione passa attraverso anche un'esperienza viva, quindi di Cristo, della Chiesa, e quindi la formazione del popolo di Dio, perché la liturgia è azione del popolo, quindi è necessario che il popolo sia formato alla liturgia attraverso anche la conoscenza di ciò che la liturgia ci fa vivere. Chi sono gli attori della liturgia, coloro che appunto attuano questa azione liturgica? Ma gli attori siamo tutti noi che celebriamo, quindi non soltanto chi presiede, e quindi il presbitero o il vescovo in caso particolare in alcune celebrazioni, ma tutto il popolo di Dio, è l'assemblea che celebra. E quindi gli attori siamo tutti, ognuno con il suo compito, con il suo ministero, con il suo specifico. Possiamo dire che in un tempo in cui il numero dei sacerdoti diminuisce un po' in tutte le realtà diocesane, avere un'adeguata preparazione può essere un aiuto anche proprio per il celebrante, per chi presiede la liturgia? Ma senza dubbio, ma la formazione parte proprio dalla nostra identità di battezzati. In quanto battezzati noi non possiamo non essere a conoscenza di ciò che poi celebriamo. Quindi certo i sacerdoti diminuiscono, le vocazioni diminuiscono, ma questo comporta anche una sorta di collaborazione anche da parte dei laici con i loro impegni pastorali, con il loro servizio anche di ministri istituiti come lettori, accoliti o ministri straordinari della comunione. Però ecco, tutti insieme abbiamo bisogno di comprendere quanto sia importante per noi l'evento celebrativo di Cristo risorto, della Pasqua del Signore. Ecco, queste giornate della settimana liturgica saranno una sorta di full immersion in quella che può essere la formazione. Poi come coltivarla, custodirla nel tempo? Sì, queste giornate ad agosto dal 28 al 31 saranno delle full immersion, perché ci saranno delle relazioni, ci saranno dei momenti celebrativi, però poi tutto questo sicuramente sarà un motivo di arricchimento personale, quindi per tutti coloro che parteciperanno, perché poi porteranno tutto quello che hanno vissuto, vivranno ad agosto nelle loro comunità, nelle loro realtà, nella Chiesa, e quindi nella Chiesa dove appunto operano questi convegnisti. E quindi diventa un'occasione questa per portare ciò che hanno, ciò che riceveranno, portarlo appunto nelle loro comunità, e quindi essere a loro volta anche operatori nell'ambito della liturgia. Come si sta preparando la nostra diocesi ad accogliere questo evento che porterà a Chiavari i rappresentanti delle comunità diocesane di tutta Italia? Penso che la preparazione sia su due livelli. Un primo è accogliere un evento straordinario dentro l'ordinario, quindi dentro un cammino formativo, liturgico, celebrativo che noi già facciamo come diocesi e che dobbiamo continuare a vivere e a implementare. Il secondo è la preparazione più specifica della settimana liturgica che stiamo vedendo in questi giorni con il segretario del Caldo Mauro Di Benedetto, e che vedrà poi nelle prossime settimane, nei prossimi mesi, una preparazione di tutta quella che è la logistica della settimana, quindi la possibilità a tutti i convegnisti che vengono dalle diverse parti d'Italia di poter alloggiare nella nostra bella Liguria, e dall'altra parte anche curare un po' quello che è l'aspetto più formativo, quindi il tema che vogliamo dare a questa settimana. Sicuramente liturgia e bellezza sono due temi che si parlano molto anche secondo i recenti documenti del Papa e che saranno temi protagonisti della settimana, e poi poter dire un po' quali possono essere i relatori e come il tema liturgico nello specifico può essere declinato come aiuto ai sacerdoti, agli operatori pastorali e a tutti coloro che vivono la liturgia. C'è già stato un momento di formazione rivolto principalmente ai cantori con Monsignor Marco Frisina. Ci saranno degli altri appuntamenti di avvicinamento a questo evento di agosto? L'evento con Monsignor Frisina è stato un evento sì rivolto ai cantori, ma che poi ha visto
partecipare tante altre persone, ed era proprio in quest'ottica, nel creare sempre di più una sensibilità a tutte le varie parti della celebrazione della liturgia. Abbiamo poi vissuto la giornata dei ministeri proprio poche settimane fa, che ha visto la partecipazione di tante persone. Il desiderio nel nuovo anno è, insieme da un lato, di poter lavorare con il CAL proprio per preparare la diocesi a questo momento specifico, ma anche con gli altri momenti per i ministri straordinari, per i cantori, con la scuola di teologia rinnovata, con i corsi che sono previsti nel nuovo anno, proprio aiutarci a vivere questo momento straordinario nell'ordinario della formazione. Una formazione liturgica è imprescindibile rispetto alla vita della nostra diocesi, come di ogni diocesi, quindi penso che questo evento straordinario, che sarà prezioso, darà ancora più vita al cammino quotidiano della nostra Chiesa chiavarese. Possiamo dire sin d'ora che l'appuntamento di fine agosto non è rivolto soltanto a chi già svolge un servizio, ma proprio a tutti? Certamente sì, cioè l'invito alla settimana liturgica è un invito aperto davvero a tutti, sia a chi è un operatore pastorale più direttamente parlando, sia a chi lavora nel campo liturgico a diverso titolo, ma anche per tutti coloro che desiderano davvero approfondire un aspetto determinante della nostra fede, quale l'agire liturgico nella vita del credente, quindi si aspetta davvero la partecipazione di tutti. Si conclude qui questo appuntamento con il Noi Chiesa Diocesi Liguri, come sempre arrivederci per la settimana prossima.